a tutto il mondo piace il bunga bunga troppo bello per chiedersi perché l'hanno inventato i nostri antenati o meglio ancora colui che ci ha creato se il bunga bunga non lo fai io lento se il bunga bunga non è a pagamento se il bunga bunga ti farà contento ma fallo proprio come piace a me bunga bunga la vita si allunga e fa bene ad ogni età questa vita si prolunga e felice ti farà bunga bunga facendo mio nonno bunga bunga pure papà bunga bunga lo faccio anch'io e mio figlio lo farà e con l'aiuto della villa la blu o bunga bunga lo fai pure tu se tu sei donna o sei mascolile se tu sei uomo o sei femminella oh bunga bunga è come la garandella il ciò ha ballato tutto insieme a me bunga bunga la vita si allunga e fa bene ad ogni età questa vita si prolunga e felice ti farà bunga bunga facendo mio nonno bunga bunga pure papà bunga bunga lo faccio anch'io e mio figlio lo farà e con l'aiuto della villa la blu o bunga bunga lo fai pure tu bunga bunga la vita si allunga e fa bene ad ogni età questa vita si prolunga e felice ti farà bunga bunga facendo mio nonno bunga bunga pure papà bunga bunga lo faccio anch'io e mio figlio lo farà e con l'aiuto della villa la blu o bunga bunga lo fai pure tu e con l'aiuto della villa la blu o bunga bunga lo fai pure tu oggi è il vostro compleanno infatti caro appuntato stamattina non vado a spesa e vi offrirò qualche cosa in più grazie andiamo andiamo al bar amico mio due caffè marescia che c'è ma ci sta pure il bigliardino maggio volessi massaggiare allora due caffè e due bigliardi ma ci sta un equivoco e datemi pure quello assaggiamo sempre la cosa in giù grazie ti voglio bene non fare passare più a nessuno da stamattina ho fatto 50 visite non ce la faccio proprio più lo so però io ci sta ancora una visita perché ho fatto entrate due persone che non ho corpore si piace meglio ma bella falle passare ormai fatte entrate buonasera dottore buonasera buonasera guardate che ti ho portato io sono il dottore non il veterinario no voi siete un chirurgo plastico e mi hanno detto che siete un bravissimo chirurgo plastico ci arrangiamo ci arrangiamo mia moglie veramente ero venuto perché gli volevo far fare un lifting un lifting a sua moglie è come cambiare le mattonelle in un bagno e mi chi cagliate le mattonelle ma sembo ces rimane l'americana l'albanese rimane l'americana uno con gli moschiamani l'annascia l'annascia l'opater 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 fambo jamma fambo jamma Saddam Saddam come che so sono Miladene come non mi conosco Miladene mi piace buon frutta io Saddam Saddam mi chiede morto e poi se non ero un padrone non potevo mettere un po' che benzina mi ha fatto rimanere a pe comunque Saddam ho trovato il rifugio di Busch ma io voglio buttare ci sono già da capare il loro Busch da Busch da Busch da Busch Busch da Busch Busch Miladene Miladene suglò non ma paura da fa Miladene Miladene o che un fama da un mondo necessità Miladene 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 all'Oriente vuole se sbarca si ha bacato con Saddam e ci fanno mazza tanto ma non sapo Bedouine o scassamma caperine chi se mette insieme a esse dopo a fine regalisse il c'è meglio che non vene perché mio tagliamme bene si andamme capiglio bacca da scusi in Bogorje Miladene Miladene Operario Operario Aspettami Devo essere io a buttare a terra la casa di Busch Aspetta Aspettami Come se traccia Cadill Vai Butta tutta a terra tutta a terra E' fatta fine le guardierette Busch da Busch a Busch il lupo d'eterno Saddam Saddam Un'altra vittoria Un'altra vittoria Un'altra vittoria Spero solo che una casa di Busch veramente non ha già buccato la casa con il povero disoccupato Busch ma se mi senti questa è la fine che farà la casa bianca la casa bianca a te ti ha già fuggiare dentro al luce Sì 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 Eccola Sor Flora Che c'è? Oh Una disgrazia Una disgrazia Mi hanno fatto lo sci No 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 Penso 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 È caduta? No Tre brutti Tre brutti Mi hanno dato uno per un braccio uno per un altro braccio Mi hanno violentata Mi hanno violentata Mi hanno violentata per tre giorni e tre notti Flor Flora Ma che sta dicendo? Lei è uscita solo stamattina Ma già hai pure rimanuto a primare però Insomma tu le hai fermato un po' stamattina e hai chiamato il lupo a niente centamila volte Ma che le hai domandato? Hai chiesto quanto tempo ci fa per arrivare in coppa a lunga? Eh beh Ho fermato un po' ma non direi più niente a registrare Lascio io Vallo fatica Bagnino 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 Sotto la sabbia che cosa c'è? Eh signore avete visto? Anche la domanda della sabbia Sotto la sabbia che c'è? C'è la sabbia E sotto la sabbia della sabbia? Ancora E c'è sempre la sabbia E sotto la sabbia della sabbia della sabbia Sempre la sabbia E sotto la sabbia della sabbia della sabbia Oh cazzo A me una pala! Chiari di luna, canta Oscar Di Maio Mamma mia carina, che fanno! Mi ricordo che mi fanno caccia e mangiata, ma non so che non vi per un braccio a mamma A me una pala! Quindi mi ricordo che mi fanno caccia, e una mamma Non so che vanno caccia e mangiata in un ladro con formaggio e marone La borsa è scendita, mangiata le pietrine, avanza si accade con il vino Fior di Giacciolo, vedrai se riesco a Giuseppone a mare, non puoi mangiare ma posso dire l'ador, Fior di Giacciolo, si sta andando a dove. Ma ragazzi, una bella ragazza, e quant'avete mancare in due caluccia? Ah! Tengo sedi, la sardenta, così ardente, che non ce l'ho, una bocca e bocca, ma una bocca provocante, che abbia ancora tutti i denti, chi mi ha impresto, chi mi ha dato, non mi lamenta che sono muzzicato, fa bico o pane, muzzico o stracciato. Fior di banana, se il cuore mi brucia per pensieri o sceni, io, figlia, lo metto sotto a una funtana, fior di banana, sotto a una funtana. Pianco, che sveglia, tutti i denti di città, mi ha dato, sono le bambini di città, in questa funtana, la differenza a che Voce, nella Senza Bambia, lascia un'altra cosa, Francesca e Paola, posso sognare la buttella e fraola. Fior di Fiorello, mentre mi sogno della mia consulla, mi sveglia il guardio con il mazzariello. Fior di Fiorello, il mazzariello. Fior di Ramazza, mi son sognato che la mia ragazza mi ha fatto pala fine Carlo Mazza. Fior di Ramazza, tu Carlo Mazza. Un rapine Carlo Mazza c'è fatto, ecco che può fare. Ecco ti dà un ufficio, è la fortuna che sta chi ha detto. E chi non ha te? Capitano! Riposa! Ditemi! Capitano, è successo una cosa molto ingresciosa. Capitano! Che è successo? Capitano, in questo momento due latri hanno rubato una nostra macchina da fuori alla caserma. La nostra macchina? Sì Capitano! E voi avete fatto qualche cosa? Sì Capitano! Che cosa? Ho preso il numero di targa, Capitano. Messo? Avanti. Dottoressa, buongiorno. Buongiorno. Dottoressa, io vengo per un problema. Io avevo un fuggino che non poteva avere figli, la moglie è venuta da voi, dissi in nove mesi ha risolto il problema. Eh per forza, io curo la sterilità. Eh vedete se mi potete curare pure a me, perché io ormai sono sposata a 7-8 anni, senza offesa, insomma io ho rapporti con mia moglie tutti i giorni. Dottoressa. Donna fortunata. Sette volte, anche due volte al giorno, dottoressa. Eh vabbè ma quello non basta, non basta. Eh no, ma più di due volte non ce la faccio, dottoressa. No, nel senso che non serve per fare figli fare l'amore più volte al giorno, eh. Non è quello che serve. Bisogna vedere la potenza, la corsa degli spermatozoi. No, no, i vaghi sono sempre soli, non mi portano nessuno a pesca. Vado da sola e faccio l'amore una volta, faccio l'amore anche un'altra volta. Mi sento anche pure gli orari, capito? Perché andrò come è giusto, una volta la mattina, una volta il pomeriggio, una volta la sera, una volta la notte. Ho capito, ho capito. Dottoressa mia e mia moglie non esce in giro in nessuna maniera. Allora, dobbiamo partire per gradi, la prima cosa che dobbiamo... È lontano, è lontano. Dobbiamo partire per gradi, nel senso si comincia una cosa alla volta. Allora, io adesso... Pensavo dovevo andare in un paese dove si fanno i figli, avete capito? Gradi, invece no, non c'è capito. No, no. Allora, lo vedete questo barattolo? Sì. Voi adesso andate a casa. Sì. Lo aprite. Sì. E raccogliete il vostro liquido seminale. Dobbiamo fare la conta degli spermatozoi, capito? Ah, lo devo riempire. Ah, ce l'ho capito, ho capito, ho capito. Va bene, è semplice, semplice. Sarà un po' bucaccio e fate quello che dovete fare e me lo portate qua. Posso venire anche domani, dottoressa? Se faccio prima, anche prima. Anche prima, io sto ancora qua altre quattro ore, vedete voi. Ci teniamo a stare, avete capito, ci teniamo a stare. Lo so, lo so. Grazie, dottoressa, grazie infinitamente. Arrivederci. Dottoressa. Buonasera. Buonasera, dottoressa, sono disperato. Io ci ho fatto quello che avete detto voi. Vai a casa, prendi un bucaccio, mettici il liquido per fare i figli dentro. Eh? Eh, dottoressa, dottoressa. Eh, beh, l'avete fatto o no? Dottoressa, ci ho provato con una mano. Niente. Ma ho detto, ma provo pure un cucchiaio da mano. Dottoressa, peggio i primi. E mi sono ristabilita, ho detto, ma vado a scelta a mia moglie. Dottoressa, vieni qua. Dammi una mano pure tu. Mia moglie prima una mano, poi una da mano. Figuratevi che mia moglie, a un certo punto, ha detto, e caccia fa? Voglio ammessarmi a casa. Che le tene, tre soli. Sono venute tre soli mia moglie, una mano a cana, una mano alla parca di rimancio, ma mi sfratta. Eh, dottoressa. C'è successore. Dottoressa, all'ultima tutto, non tenenne più a chi chiamare. Ha si chiamata, ignora mia. No! Mia socia, che sarà da una mano pure essa. Niente da fare, niente da fare. Dottoressa, ma come maranna sarà questo bucaccio? Ah, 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 ah. Signori e signori, un grande cantante, un grande pizzotto, il socio, il socio di Edoardo Bernardo, come si chiama? Edoardo Bernardo. Eh? Franco Rinaldi. Franco Rinaldi, il vero Bernardo, però si applausi! Ah, eh? Sparete, sparete, diatevi, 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 il presentatore ufficiale, il balletto, Edoardo, che canzone ci canti nel festival del pezzo? Otto? Alzo solo le cassette. Chi sai, alzo solo le cassette. La di cose non ne chiese più. Vieni da fare. Vai! Vai! La di cose non ne chiese più. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.